Anche così, questa notte di Natale piove un lamento rancido, come lo stridore antico nelle caverne di Tamrit. Cala al sipario su quella che mi parve una storia d'amore, ora negata dal tuo prezzo pagato. Nessuno dormirà la santa notte del Redentore. Io, per via della mia lingua muta al tuo cuore, dei miei gesti tetri al tuo sguardo, tu per l'anelito ebro di pace, per il senso tradito di un riguardo non dato. Chiedo un'anima nuova, o versi sottratte al cilindro di un mago per comporre la tregua, tra le barricate indomite del tuo intento cieco alla recita quieta di un diverso cammino e l'artiglio spuntato della mia preghiera, proteso verso chissà dove. Questa notte di Natale non sentirò la carezza lieta della tua voce, sfiorarmi il viso di benevoli auspici, ma il rumore trito di trascorsi rimpianti, macinarmi dentro. Come la massa fangosa dell'alluvione, l'onda avversa del rigetto. Sembra che me ne debba andare per l'ardire contratto nei miei giorni scomposti. Sembra che il fio venga riscosso adesso dall'angelo vendicatore, giusto per definizione.